Si riaprano i sipari, si riaccendano le luci. Dopo quasi 4 mesi, lunedì prossimo avremo indietro un altro pezzo di normalità. Il ritorno del teatro. Il 15 giugno per quello veneziano e Veneto sarà la data della rinascita. Arteven e anche il Teatro Stabile offriranno spettacoli a ingresso gratuito. Spicca la rassegna tutta veneziana Io sono teatro tra la gente. 8 pièce a ingresso libero fino a esaurimento posti tra Mestre e il centro storico. Si inizia con un attore, diciamo così, emergente, Andrea Pennacchi, in Piazzetta Malipiero, in prima nazionale con addirittura una doppia replica. E quindi ripartiamo proprio col Poiana, che in questo momento, come posso dire, è molto seguito, e apriremo lunedì qui con un doppio appuntamento, quindi dando l'opportunità ai nostri cittadini e a chi ha piacere anche da fuori ovviamente di rifrequentare le nostre piazze, i nostri ristoranti. La rassegna proseguirà lunedì 22 e 29 giugno a Villa Erizzo con Romeo e Giulietta del Teatro Stabile di Verona e con Il mestiere comico del Pantachin. Quindi il 3, 4, 5 luglio a Venezia al Parco del Teatrino Groggia a Sant'Alvise. Il Don Chisciotte della Stivalaccio chiuderà la rassegna il 6 luglio di nuovo in Piazzetta Malipiero. Bisognerà venire qui un po' prima perché poi le persone conviventi potranno stare sedute vicino, quelle non conviventi distanziate, quindi ci sarà un momento di sistemazione al posto che richiederà un po' di pazienza da parte dei cittadini e molta organizzazione da parte nostra. È l'inizio, perché noi quest'estate puntiamo a fare 3 mesi non stop di iniziative culturali che animino tutto il territorio comunale. Il teatro a Mestre e a Venezia ritorna all'antico, all'aperto e gratis, una consolazione per il popolo, mentre restano le ferite sul mondo economico, l'industria turistica in particolare. Una mazzata come quella che è arrivata alla città di Venezia ad oggi è stimabile intorno ai 25-30 milioni. Molti colleghi albergatori di Venezia quest'anno decidono di non aprire e si confida che dalla primavera del 2021 un qualche cosa di diverso possa aver luogo.